USA 1882. Calligraph Model 2 fu la prima concorrente della Remington. Il primo modello nacque nel 1880 ideato da Yost e aveva solamente 48 tasti. Nel 1882 venne messa sul mercato la Calligraph 2 e definita la prima macchina completa sul mercato con 72 tasti, disposti su 6 file, in grado di gestire sia le lettere minuscole che le maiuscole. La scrittura è cieca, il dattilografo non vede ciò che ha digitato fino a quando la pagina non avanza di alcune righe. La prima versione del modello 2 presenta i tasti con vetrino in superficie, la successiva i tasti in gomma dura. L'allineamento è il suo punto debole.